Musica Musica Nicolás, dai eh Sì Sì Bravo Bravo Andre, Andre, Andre Asa Sì Sì Bravo, Mario io ho sempre a San Fadon sempre a punta devi fare va a destra San Fadon sempre a punta devi fare sempre a punta devi fare tra i nostri destra bravo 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 Vabbè, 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 vabbè. Vabbè, vabbè. Bello! Troca più avanti. Bravo. Bravo, vabbè. Salvatore, via di Salvatore. Nicolás, chiama la palla, fatcela là. Gira sta palla. Bravo, bravo. Grande plato. Con trent'anni di meno. Bravo, bravo, vabbè. Anche dietro, regà. Anche dietro, regà. Dai, vieni. Regà, però, tagli, eh. Grazie! Grazie! Fa uno, fa uno, fa uno. Tre. Ti attento, eh? Capito. andava bene Sarfadù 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 andava bene Sarfadù